2.300.000 euro a 41 comuni siciliani per attivare o potenziare interventi o servizi di accoglienza e promozione territoriale e turistica. Lo prevede un decreto congiunto firmato dagli assessori regionali alle autonomie locali Marco Zambuto e all'economia Gaetano Armao, che ha ripartito le somme tra gli enti che hanno ottenuto negli anni scorsi il riconoscimento di bandiera blu, bandiera verde, Borgo dei Borghi o Borgo più bello. Per Zambuto e Armao il governo Musumeci continua a essere a fianco dei comuni siciliani. Abbiamo così voluto premiare tutti quegli enti locali che sono stati insigniti di prestigiosi riconoscimenti a livello nazionale per l'attività di promozione e attrazione turistica, ma anche per la gestione sostenibile del territorio, la salvaguardia dell'immenso patrimonio artistico e naturalistico dell'isola. Ecco a chi andranno le risorse. Per i borghi più belli d'Italia 1 milione euro per 21 comuni, tra questi della provincia di Agrigento, Sambuca di Sicilia, Sutera Caltanissetta, Militello e Castiglione di Sicilia per la provincia di Catania, Troina e Sperlinga Perenna, Castelmola, Castorreale, Montalbano e Licola, Novara di Sicilia, San Marco d'Alunzio e Savoca per la provincia di Messina, Gangi, Geracisicolo, Petralia Soprana per Palermo, Monterosso Almo per la provincia di Ragusa, Ferle e Palazzola Crede per Siracusa, Erice e Salemi per Trapani. Per il Borgo dei Borghi previsti 300.000 euro per 4 comuni, tra questi in provincia di Agrigento, Sambuca di Sicilia, a Montalbano e Licona per la provincia di Messina, Gangi e Petralia Soprana per Palermo. La bandiera blu, 700.000 euro per 8 comuni suddivisi tra Menfi, in provincia di Agrigento, Aliterme, Lipari, Santa Teresa Riva e Tusa a Messina, Ragusa, Ispica e Pozzarlo per la provincia di Ragusa. Per terminare con quei comuni della bandiera verde, previsti 300.000 euro, 12 comuni interessati, Catania, Giardini Naxos in provincia di Messina, Palermo, Balestrate e Cefalù in provincia di Palermo, Modica, Santa Croce Camerina e Vittoria in provincia di Trapani, Noto in provincia di Siracusa, Campobello di Mazzara, Marsala e San Vito Lo Capo per la provincia di Trapani.